Settalo alle spalle, fratello! Non mi chiamare fratello! Settalo alle spalle! Settalo alle spalle! Ma che cazzo! Riguardo a tua moglie, io non centro niente con quelli! È un errore, io non sono Carver! Io faccio lavoretti di scippo, roba così! No, io voglio Carver! Ho ingaggiato Carver! Sì, no, lui aveva una cosa di stomaco, io lo sostituisco! Lo sostituisci? Per quello che vale, Carver è un coglione! L'assassino più astuto e... anche il più pigro, ma... Ah, e dai! Settalo alle spalle, fratello! Non mi chiamare fratello! Ok! Oh! Ehi, ma l'hai visto? Che cavolo era? Che cavolo era? Allora! Oh! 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 I oh! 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 Oh. Oh! Grazie a tutti.